Ciao a tutti, siamo i Granas e siamo tornati a un nuovo video su Cleverbot Io non sono i Grananas Noi siamo i Granas E siamo oggi, se mi faccio finire la frase Noi siamo i Granas C'è anche Dredd Può tornare C'è anche Ghosted E siamo con Ghostprax E niente, oggi facciamo tipo le domande Stubide di Cleverbot Ebbene... Senti io penso a uno Io ho due Daryl E una banana Non era una vera Ma infatti era una vera io Lo so Ora ti sei comprato un nuovo giubbotto quindi BWUWI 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 Ello porco Ello, tu sei divertente Oh shit Fuckin' yes Non usciamo più dall'inglese eh No no, questa cosa No Scrivere una cosa internazionale tipo banana What is bad in Spanish? BWUWI Il Lettigno Il Lettigno Il Lettigno 7 Grande Bomber Che ti puoi fi a R7? Russian Madrishka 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 Yes Of course The Corsa The Go Of course The Corsa Che Direzione One Direction AHAHAHA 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 Parlare inglese o potrei diventare anche Rocco mol to maiale forte Perché sei diventato, no? Urwendo GER T GER GER Gertrude Ehi Gertrude Ehi Gertrude Ti vedo com'è Hai ragione RANDE CLEVER BULTS E' un Clever E' un Clever Conosci il sexy Rom La sexy baby sexy mommy No Non ROM HON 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 CLEVER BULTS CLEVER BULTS LEFT THE GAME RAGE QUID Ci sono problemi di connessione con il server I know about horticulture POP Quindi pure i briselli Do you believe in God? No, porco I believe in God Solo alle 3 e 47 PM No, PD HAHAHAHAH Solo si Giusto Giusto O forse no Esatto che sto chattando con te Con te E' umano? Diana Capitana Caponci Fa una canna e namo a troie su a togliatti Wow, that's a lot of pets Non fai quelle gagne HAHAHAH Terza cosa HAHAHAHAH Oh via Le spietta All these Oh di spietta SERIO LUCIE CRESO HAHAHAH No You are a robot IO sono un ero Come Zappi a vignia Zappi? O il riso! No Sei offeso? No Categorico Parla italiano o ti metto il ferro in gola? Parla italiano o dargli il... The Nuts Se dici The Nuts non parla italiano Ti metterà un ferro Fa la parabra, si capito All'interno della sua gola Su, tua, che sua? Egregia d'ossa Chi sono i Beatles? Sono amici mia Giocavamo nel coltile Insieme Nel coltile La mia nonna E Johnny portava sempre la palla Insieme Con i fucili di legno Agap Agap Mi sono sentito... Mi sono sentito offeso Non sa più come risponde, avevo ferito nell'orgoglio, eh Ma che stai scrivendo? Fuck the police, come sei tu da... E non neanche il mondo Non mi sono sentito Non mi sono sentito I have future rumori Screens computer That can transmit data forward Or backward Through time Could tap into that data stream Motherfucker La mamma di... Ma... Mi... Mateusz La mamma di Mateusz Le mamme fanno muro La mamma di Mateusz Fa muro E' bionda Pionda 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 Con gli occhi Ed è una mamma fortunata Fariello Grattacielo Andremo tutti Nel tuo grattacielo La ragazza come fa? Mu mu Porco c***o Aga Lo si sbaglia pure lei Aga Lo si sbaglia pure che lei per colta schiena Perché c'era l'aspirata Non sono ammalato Sono sano come un pesce Come un pesce Come è elevata Mangeremo pesce Nel mio grattacielo Che c'entra? Si allarga di tutto Il sonno è 13 secondi per il tuo mano Ma che piano l'ho mandato in fuoco Scriviti Scriviti Lascia un like per vedere un altro episodio Episodio incredibile Di Cleverbot Sul canale di Freak Mattano Io pure L'unica cosa che ando a dire Allora Un like per la gamba sexy Porco il lama Vabbè lasciate un like Prima che ne incazzo Ma così non dovete non farlo Vabbè se vi è piaciuto questo video Se vi è piaciuto questo video Lasciamo tipo Tanti like E niente Ci becchiamo al prossimo video Bella Oh che cazzo Ciao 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 Ciao